Dov'è ancora caricandolo qui? Lì, Ludo, lo vieni a portare a me, a presto Beh, mi sto caricando anche l'obluto Eh, sto caricando Ok Ok, con la chain, fatto Io voglio sostituire su di loro, Ludo ripara No, Ludo, stai su una nave Ludo ripara Eh Io ho tirato gli scheletri Buona Uno l'ho ucciso Finché l'ho portato con il saltino, zio povero Scovettissimo E' bello a portare con gli scheletri C'hai proprio i tuoi minion che avanzano Insieme a te Eh dai Non riesco a parare quanto sono Eh, respawnato Metto il buco Mi ha ucciso Fizio E' abbastanza volontario Mi ha ucciso Adesso spawnerò la Ma i miei scheletri lo fuckano Lo fuckano di brutto Mi ha ucciso Gli hanno impedito di restare il suo amico Gli hanno impedito di restare il suo amico Ah Mi ha ucciso, mi ha buttato fuori Uccidendo Oh no, guarda Cazzo di lag a caso Mi ha ucciso Mi ha ucciso una Non è flaggando Oh no Oh no Ho scaricato il cannone al vostro lato Ho scaricato il cannone al vostro lato Ho non lato la cartina Eeeeeee non io non abbiamo porto prima non ci credo quando lo spuntano no fin pochi per me per me così in fretta mi sa che è normale questo ma prossima del senso questo progetto stai dicendo due cose diverti